Qualcuno sa come si arriva alla foresta flora? Ci servirebbe la mappa di Cabby! Piccolo Cabby, potremmo per favore avere... Mappa mia! Oh, piccolo Cabby! Guarda qui! Vediamo, per arrivare alla foresta flora attraversiamo il sentiero del petalo e passiamo per la gola del gladiolo ed è lì che troveremo il grande nonno Gladio! Mio, mio, mio! Io voglio il fiore! Io divento grande e i piratucci restano piccoli! Ah, ah! Mappa mia! Prisa! Certe cose non cambiano mai! Accudiamo e coccoliamo questa giurma di Bebel Io gli cambio il pannolino Ma il bagnetto tocca a me! Tra le pappe di ruttini di quei mini damerini Noi corriamo su e giù Non ci annoiamo Li nutriamo e proteggiamo E non li lasciamo mai Ma troviamo presto il fiore O sono guai Da quale parte? Questa parte! Scozzatoia! Vai veloce! Oh cielo! Oh mamma! Bello! Baby pirati! Attenzione! Oh no! Lo muoverti piccolo Cabby Easy! Emergenza! Mia piccola pirata! Io voglio volare! Io voglio fiore! Fiore mio! Polvere magica è mia! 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 Vola come un uccellino! Oh cricrillina! Bello! Io ho salvato Cabby! Oh bellissimo! Tre gobloni! Arrappare e filare! Easy! Cabby! Capitano! È ora di tornare giù! Avanti! Fate i bravi baby pirati! Ok signor prugna! E io ora prendo fiore grande! Baccalae gamberetti! Coraggio miei proti! La gola del gladiolo è davanti a noi! Io voglio la spadina di Jack! Per prendere il fiore! Attenzione! Ucci! Aiuto! Aiuto! Bambina! Bambina! Jake salva Ucci! Ti prendo! Aiuto! Aiuto! Bene Ucci! Per tutti i pesciolini di mare! Io sei il doncino! Prendo tutti i dobloni! Arrappare e filare! Ecco la gola del gladiolo! Splendido! Spero che il fiore del grande nonno gladiolo sia laggiù! Mettiamo insieme i moscardini e prendiamo quel polline speciale! Che farà ritornare tutti come erano prima! Ehi Spugna! I piccoli pasticcioni sono spariti! Oh cielo! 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 Eccoli laggiù! Aspettate piccoletti! Piocchetto sta arrivando! Pirati fa tutto boom!